La poesia combatte col rasoio e spesso hanno per me di gran questioni. Ella va dicendo a lui, perché cagioni mi cavo il mio burchiel dello scrittoio? Tu sei in grande errore, d'un tal disio porta il suo petto caldo, che non ha in sivil bassezza il core. Non più rumore, che non ci corra la secchia e il bacino, ma chi meglio mi vuol, mi paghi il vino. La poesia combatte col rasoio e spesso hanno per me.